Si scivola a sinistra 4 meno secca, 50, destra 2 più, per sinistra 3 più, e destra piena, 40, al verde destra piena, per sinistra piena, 50, rosso, sinistra 5 meno chiude, per, destra 3 più, e sinistra 3 meno gira, per destra 3 più, diventa piena lunga lunga, e al peri sinistra intornantino destro, 10, sinistra piena 10, sinistra 3 meno 10, destra 2 più apre, diventa piena, 20, sinistra 4 più apre, e sinistra piena secca, 30, destra 5 più stringe, diventa piena, 50, destra 4 meno, subito sinistra 3 più, diventa piena, 20, attenzione ritarda, tornantino sinistro, subito destra piena, destra 4 più, più da poco, 30, sinistra 5 più, 30, sinistra 6 più taglia, 80, destra 6 più, 40, sinistra 4 meno taglia, 4 meno taglia, per destra piena, 20, sinistra 3 più, 3 stringe, per destra 3 più, e sinistra 5 più lunga, 30, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, per destra 3 più, e sinistra 3 più taglia, e occhio destra 2 più apre, 30, schiora, schiora sinistra piena, 20, sinistra 3 meno, per destra piena, 40, antifica sinistra 4 più, e destra 3 più gira, destra 3 più gira, subito sinistra piena, e destra per sinistra 4 meno, destra per sinistra 4 meno, subito destra 4 più lunga la corda, per schiora sinistra 4, schiora sinistra 4, apre, e dosso dritto veloce, e ritarda destra 3 chiude, destra 3 chiude, per sinistra, subito destra 4 più apre, e destra per sinistra 3, destra per sinistra 3, per destra 3 più, 10, sinistra 2 più, sinistra 2 più, e destra piena, 40, ritarda, sinistra 4 più apre, diventa piena, 50, destra 4 più gira, 4 più gira, di sinistra 5 meno, per destra 3, per destra 3, e sinistra 3 più, gira, apre, 40, anticipa sinistra 3 più, e destra 5 meno, e destra 5 meno, e destra 4 più, aga, eh?